Catania è diventata una città dove si vive alla giornata. Mancano ormai da tempo dei punti di riferimento certi. Si è perso quasi del tutto il senso civico, il rispetto delle istituzioni e vi è una diffusa illegalità. Ma la cosa che preoccupa di più è la sempre più crescente rassegnazione dei catanesi. Solo una sparuta minoranza continua a indignarsi, la stragrande maggioranza resta indifferente a tutto quello che accade. Catania al momento possiamo dire che è una bella signora, molto trascurata, per certi versi anche maltrattata. Sono molto lontani i tempi della primavera catanese, frutto dell'elezione diretta del sindaco e del presidente della provincia. Erano gli anni 90 e nel capoluogo etneo avvenne una piccola rivoluzione, possiamo dire. Con Enzo Bianco sindaco e Nello Musumeci presidente della provincia ci fu per un po' di tempo una sana competizione tra i due enti e a beneficiarne fu tutta la collettività. Certo, il contesto in cui maturarono quelle esperienze fu molto particolare. I partiti non avevano quell'ingerenza che hanno oggi e la gente aveva voglia di partecipazione e questa voglia la manifestava in modi e forme differenti. Oggi la situazione è un po' diversa, ma può esserci una nuova primavera catanese? Io penso di sì, ma è necessario che vi sia la disponibilità di uomini e donne capaci e con idee credibili e che dimostrino con i fatti di amare questa città, ma occorre anche e direi soprattutto che la gente torni a occuparsi della cosa pubblica, facendo sentire forte la propria voce, che riscopra il senso di appartenenza alla comunità, organizzandosi magari per partecipare in modo attivo alla vita politica o quantomeno a vigilare sull'operato degli amministratori, dei futuri amministratori. La rassegnazione e l'indifferenza non hanno prodotto mai nulla di buono. Catania è una bella signora che ha bisogno soltanto di più attenzioni e di essere amata non solo dagli amministratori, ma anche dai suoi cittadini. Catania non è una cartolina ormai sbiadita da buttare via, ma una cartolina soltanto impolverata. Un caro saluto da Antonello Zitelli.